La memoria non è solo quella del cervello che dice, quella che deve rimanere sempre in allenamento. Carlo ha 93 anni, è rimasto in piedi per tutta la cerimonia nel ricordo delle vittime delle foibe e nel nome degli esuli giuliano-dalmati e croati. Testimone, voce e memoria di una pagina di storia a lungo taciuta. 22 anni passati dalla legge del 2004 che ha sancito formalmente la conservazione della memoria della tragedia delle foibe e dell'esodo dalle loro terre degli istriani, fiumani e dalmati nel secondo dopoguerra. Io ho anche un fratello nelle foibe. I miei genitori hanno dovuto 3 anni a battere perché vengano riconosciuta la cittadinanza italiana. Poi finalmente siamo venuti nel maggio del 48, siamo riusciti a venire in Italia, un viaggio rocambolesco. La famiglia è di Pirano, uno dei comuni più vicini al confine con l'Italia, con Trieste, ed è una storia di esuli. Mio padre dopo la guerra fu costretto ad andare in Svizzera, io sono nato in Svizzera, porto un nome croato, abbiamo girato un po' tutta l'Italia e devo dire la verità, il Veneto e Venezia sono una città nella quale mi sono trovato più a mio agio. In piazzale Martiri Giuliani e Dalmati la commemorazione con le più alte cariche della regione e del comune, la deposizione della corona e gli onori alla memoria delle vittime. Sono italiani 2 volte, come ho ricordato, uno per nascita perché sono nati in terre italiane e uno per scelta nel momento in cui hanno dovuto decidere. È una lezione importante per leggere la storia, rileggerla e capire quanto una grande città, appunto metropolitana, come dico sempre, abbia tante comunità, tante situazioni anche storiche. Questi sono i nostri fratelli. Voi che avete facile la domanda ci aiuta.